L'amore non è per i deboli, la strada non è per i deboli, il futuro è in mano ai deboli che si sono fatti coraggio E io me lo sono fatto, per farsi coraggio bisogna sapersi guardare dentro L'autocritica pretende consapevolezza, auguro a tutti voi che la vostra umiltà non si trasformi in sicurezza Che la vostra sicurezza non si trasformi in arroganza